buonasera. Continuiamo i nostri approfondimenti settimanali di politica dedicati alle prossime consultazioni elettorali del 6 e 7 maggio. Dopo aver fatto Agrigento, il comune di Agrigento, quello di Raffadali, abbiamo scelto il comune di Casteltermini, sicuramente un comune abbastanza importante per l'economia del nostro paese. 3 sono i candidati al sindaco per il comune di Casteltermini, sono Nuccio Sapia, sindaco uscente alla mia sinistra, Sebastiano Infantino nel centro e Stefano Licata, che ringrazio per, nonostante il tempo poco clemente, per essere venuti qui a TVA e partecipare a questa trasmissione. Allora, Stefano Licata, li presento brevemente, poi loro chiaramente avranno modo di fare magari una presentazione un po' più approfondita se lo vogliono. Stefano Licata ha ricoperto la carica di sindaco del comune di Casteltermini dal 1997 al 2001. Ha motivato la sua candidatura con il rinnovamento dei quadri politici per rilanciare l'economia del paese. Poi abbiamo Sebastiano Infantino, anche lui ha ricoperto il ruolo di sindaco, è stato più volte consigliere comunale e assessore. Leggo nel suo programma vuole dare slancio all'economia del paese attraverso la valorizzazione della miniera Cozzodisi. Infine il sindaco uscente Nuccio Sapia, che fa parte del PID, attualmente sorretto da una coalizione formata da PID, MPA, Forza del Sud, una lista civica denominata Uniti per Casteltermini. Anche lui ha nominato i primi 2 assessori, sono Maria Pia Greco, quota MPA, attuale vice sindaco, e Giovanni Tortorici del PD. Stefano Licata ha assegnato come assessori Loredana Bordenga e Maglio Cordaro. Sebastiano Infantino invece ha designato già i primi 2 assessori e sono Serafina Cacciatore e Silvia Palmeri. Ecco, questo per dare un po' il quadro generale, poi se ci sono dei dettagli o qualcosa che mi è sfuggita voi chiaramente avete modo di approfondire. La prima domanda di rito che va al candidato Stefano Licata è quella, ecco, perché avete scelto di candidarvi in un momento insomma non certo facile per guidare un paese. Prego. Avete 3 minuti di tempo, le regole le sapete. Certamente la domanda è pertinente e la risposta è alquanto complessa, nel senso che siamo coscienti della situazione finanziaria molto difficile che coinvolge tutti gli enti locali e specialmente qua in Sicilia. Però io sul piano personale ho ritenuto di mettere a disposizione la mia esperienza maturata dal 1997 al 2001 al servizio del mio paese, nella speranza di poter dare un contributo di idee, nel tentare di risollevare le sorti del nostro paese, che devo dire sono in situazioni precarie per le condizioni generali economiche in cui si svolge questa campagna elettorale. Alla domanda perché qualcuno potrebbe rispondere un desiderio di servire il paese, io dico sì. Infatti la mia lista si chiama Amo Casteltermini, l'abbiamo voluto mettere come indicazione perché amiamo vero in questo nostro progetto questo nostro paese, per cui vogliamo spenderci realmente al servizio della città, al servizio della gente, creando un comune dalle porte aperte e con continuo dialogo con la città, con le forze sociali, sindacali, e con la Chiesa e un po' con tutta la sfera del volontariato locale per ottenere contributi da parte di tutti. Devo dire e devo precisare che la mia candidatura è sostenuta, io appartengo all'UDC, dal FLI che è presente con il candidato e da autonomisti forti e liberi, più da una buona parte della società civile, di professionisti e di lavoratori che si vogliono spendere al servizio di questo progetto. Questo progetto ha qualche cosa di, la chiamo io tra virgolette rivoluzionario. Io ho voluto candidati nella mia lista giovani e donne. Chi ha fatto e maturato un'esperienza come me, che io mi sento, e lo dico pubblicamente, ormai anche un vecchio della politica per aver ricoperto la carica di segretario della Democrazia Cristiana per parecchi anni, l'incarico di consigliere comunale, quello di sindaco, eccetera, eccetera, ritengo ormai la necessità di superare questa cristallizzazione,
conservazione della classe politica locale che gira poi normalmente da parecchio tempo attorno agli stessi nomi. Per cui ho deciso di sposare un progetto di rinnovamento della classe politica, mettendo solo 3 persone che avevano esperienza come amministratori e poi tutti gli altri giovani, ecco, dico io, per accompagnarli. Qualcuno non gradisce il termine traghettare verso una nuova classe politica facendoli maturare un'esperienza, come? Attraverso una piccola rivoluzione. Noi 2 assessorati, uno riservato alle donne e uno riservato ai giovani, lo mettiamo in una fase di turnazione prestabilita per fare esperienza sul campo e fare maturare questa esperienza politica alle donne e ai giovani, per poter essere poi la futura classe politica del paese, senza volere con ciò spazzare via, seppellire la vecchia classe politica, ma assumendo la necessità di un cambiamento della classe politica. Quindi il cambiamento è chiaramente, da quello che capisco, la prima motivazione che spinge la sua candidatura. Passiamo ora a Sebastiano Infantino, prego. Le ragioni della sua candidatura, a 3 minuti di tempo. Perché mi sono messo praticamente a disposizione della mia comunità castelterminese con la candidatura a sindaco, perché è una candidatura che è molto importante. Io conosco Casteltermine da molto tempo, così come praticamente la conosciamo tutti. Però in maniera diretta praticamente l'ho sempre studiato, lo stato sociale, eccetera, anche perché inizio a fare politica dal giugno 1956 e quindi sono stato sempre all'interno per quanto riguarda la situazione economica meno. Assolutamente non posso dimenticare praticamente che noi come settore industriale, chimico, minerario, eccetera, nell'anno 1850, che poi incomincia a maturarsi, cioè praticamente la parte industria mineraria, eccetera, la Casteltermine praticamente era chiamata la piccola Palermo. Perché? Perché praticamente c'era un'economia che era molto florida. Attraverso questo, che cos'è che succede? Che c'è un cambiamento dalla cultura lavorativa nel territorio di Casteltermine, che mentre aumentava il settore industriale, praticamente diminuiva, così come praticamente il settore agricolo, pastorizio, eccetera, ma non soltanto che diminuiva praticamente come parte lavorativa, ma addirittura anche come cultura. Ma addirittura anche tutta la proprietà terrena di Casteltermine è stata quasi tutta svenduta ai paesi vicinioli, praticamente, che ancora continuano la vecchia tradizione, praticamente. Non so, San Giovanni Cammarata, San Biagio Platane, Sant'Angelo Mocchisaro, Campofranco, questi praticamente hanno continuato e hanno un'economia molto migliore. Casteltermine è zero, è zero. Come si fa addirittura a portarla a tornare ad essere la piccola Palermo? Attraverso praticamente lo sfruttamento di quella che è stata quell'industria mineraria, che deve passare ora attraverso l'industria turistica, che c'è la possibilità di farla diventare praticamente la piccola Palermo, perché è l'unica miniera in tutto il mondo che ha bellezze nel suo interno che nessuna miniera del mondo ci sono. Questo è molto importante. Noi, posso continuare? Prego. Noi abbiamo, per esempio, che cosa le vorrei dire? 5 chilometri di gallerie tutti scavati nei gessi, che non occorre nessuna manutenzione. Un pozzo di 423 metri scavato nei gessi, che non occorre nessuna manutenzione. All'infuori praticamente manutenzione ordinaria. Abbiamo tutti i cantieri, addirittura scavati in una montagna praticamente gialla, che è 220 metri per 120 metri di potenza, cosa che in tutto il mondo non esiste. Queste praticamente le dobbiamo mettere tutte a disposizione del mondo, perché c'è tutto il mondo che chiede di venire alla miniera Cozzolino. Noi abbiamo avuto le visite di tutti gli ingegneri praticamente, europei, America del Sud, America del Nord, e tutti questi, tutte le volte che se ne vanno,
mi fanno una lettera al sottoscritto che si congratulano con quello che abbiamo fatto e di non abbandonare questa grande ricchezza che c'è. Grazie. Prego. Quindi il punto principale è stato quello appunto di fare del turismo, della miniera. Invertire praticamente questa cosa. Sindaco, allora, invece lei le ragioni di questo suo proseguimento? All'inizio era chiaro che ci fossero delle titubanze da parte mia ad accettare una candidatura, perché evidentemente c'è stata una situazione negli ultimi 5 anni estremamente difficile. Abbiamo avuto continuamente delle emergenze che abbiamo dovuto contrastare e soprattutto abbiamo fatto un lavoro immane, incredibile, di cercare di risanare i conti, per cui questa politica di risanamento e anche di rigore non è che porti visibilità. La visibilità la portano le opere che la gente vede uscendo da casa, però e quindi questa titubanza è passata attraverso poi l'analisi retrospettiva del lavoro fatto e ho detto che comunque ci presentiamo con le carte in regola al cospetto della città, l'ho detto già, con l'orgoglio di guardare in faccia i miei concittadini, perché non ho nulla di cui vergognarmi, anzi ho motivo di essere orgoglioso, perché trovare a guidare questo comune negli ultimi 5 anni è stata una cosa difficilissima. E l'altra considerazione è quella che mi sembrava che il nostro programma delle cose fatte rimanesse strozzato, nel senso che non trovasse il giusto completamento. Ecco perché parlo di impegno nella continuità, perché il mio programma elettorale presentato alla città sostanzialmente trae origine dal lavoro già fatto, quindi sono cose assolutamente realizzabili, cose di cui abbiamo in corso l'attività istruttoria e quant'altro. Terzo, perché la coalizione politica che mi ha sostenuto, che è stata amplissima, qualcuno parla di maggioranza bulgara, ha ritenuto che io potessi essere l'espressione migliore per poter continuare questo progetto. Questo che significa? Significa che c'era anche un impegno morale da parte mia di stare assieme a questa coalizione, i cui partiti, devo dire, avevano fatto un passo indietro rispetto alle pretese, alle aspettative che avevano anche di esprimere candidature, perché c'è stata la consapevolezza, è prevalsa la consapevolezza di ammettere che c'è un momento di grande difficoltà per la città e quindi i partiti dovevano fare un passo indietro e assieme, ecco, uniti per Castelterme, assieme fare un nuovo percorso. Perché? Perché ci vuole il massimo di unità per contrastare quelle che sono le difficoltà di oggi, che sono di ordine economico. I comuni non hanno un becco di un quattrino, debbono fare tutto con la finanza derivata e soprattutto all'orizzonte appaiono problemi gravissimi che debbono essere poi messi sul tavolo, discussi e si spera quindi essere continuare risolti. nell'impegno, diciamo, esattamente, che ha fatto lei in questi 5 anni. Perfetto. Seconda domanda, l'ho fatta un po' a tutti. Abbiamo sempre parlato di rifiuti, un argomento che ha destato sempre in studio un vivace dibattito al centro delle problematiche di ogni comune. Abbiamo visto proprio qualche giorno fa le nostre città, i nostri comuni, le nostre borgate sporchissime, invase da cumuli di immondizia, c'è sempre questa situazione precaria. Ecco, voi come pensate un po' di risolvere questo problema dei rifiuti, compatibilmente anche nel contesto chiaramente delle leggi vigenti? La parola a Sebastiano Infantino. Tocca a me. Tocca a lei questa volta. Per quanto riguarda i rifiuti, in riferimento a tutto quanto ho fatto io durante le mie 2 sindacature e soprattutto nel 1986, che cosa è che ho fatto? Quello che non si può fare con una gestione amministrativa dei rifiuti così com'è, provinciale e agrigentino. Che cosa ho detto io? E ripeto sempre, anche nei miei discorsi che faccio in qualsiasi posto. Per poter avere praticamente una pulizia vera nei comuni e per poter avere la raccolta differenziata
ci vuole innanzitutto praticamente una gestione locale, tutto più. Può essere una gestione provinciale per quanto riguarda i trasporti e praticamente dove andare a buttarla. Ma per quanto riguarda il controllo della nettezza urbana deve essere praticamente rappresentata dal rappresentante legale del comune, in modo tale, quello che avevo fatto nell'86, ho visto quanti erano praticamente i metri quadri dalla mia superficie del comune, quanti erano i netti urbani, e ho diviso praticamente questa superficie per ogni netto urbano, in modo tale che un filo d'erba lo dovevano raccogliere, in modo tale che la raccolta differenziata si doveva raccogliere, e così c'era un veleno, ma non la sporcizia che attualmente c'è. Questo è molto importante. Anche per quanto riguarda l'altra, che può essere l'acqua, la stessa cosa, deve essere rappresentata dal rappresentante legale, che deve andare a guardare angolo per angolo praticamente tutti i comuni, tutte le strade, e vedere esattamente quali sono le carenze e quali non sono le carenze. Questo è molto importante, signori miei. Sino a quando c'è questa amministrazione provinciale, che abbiamo rovinato tutti i comuni, con la legge regionale che ora praticamente si vuol togliere, non tenendo conto di quanti sono i danni che stiamo facendo alla regione siciliana quando si toglierà, perché praticamente i danni da pagare sono enormi, questo non si rende conto nessuno. Pagavamo praticamente una nettezza urbana, quantomeno il 20%, il 30% rispetto a quanto si paga ora, con un comune tutto pulito. Ora abbiamo il comune sporco, che non si può addirittura camminare pagando per 4 volte, non è più possibile. Sappi, a lei il turno. Ma è un argomento... Piovono delle critiche, chiaramente. Ma è un argomento di grande attualità, certo, suscita la sensibilità dei cittadini, su questo non c'è dubbio. Però alcune considerazioni le facciamo. Si dice che una volta il servizio costasse poco. Per intenderci, quando c'era una ditta privata a Castelterme, dico, all'epoca si parlava di lira di 500-600 milioni, ma non c'era lato. C'era una discarica chiamata Lupo Nero e non c'era, soprattutto, che fu poi chiusa e adesso bonificata, fu chiusa eccetera, e in parte dei dipendenti allora gravavano sul bilancio comunale e quindi il costo era necessariamente. L'introduzione di questo sistema dell'ottimizzazione del servizio, così viene definito, ha creato un obbligo ex legge per cui i comuni debbono consorziare e stare assieme, non possono andare via, non possono sfuggire da questa situazione. Bene, la problematica principale è la tassa estremamente esosa che i cittadini sono costretti a pagare. Io ricordo nel 2005 e 2006 c'è stata una contestazione chiarissima, aperta da parte dei cittadini, con la nascita di comitati, di proteste ed altro, perché fu sospesa all'epoca, mi ricordo, la quarta rata. Bene, noi quando sono stato eletto ho mantenuto l'impegno elettorale, questo ai cittadini lo devo ricordare, perché è facile dire, essendoci molti problemi sul tappeto, il sindaco non ha fatto niente. Voglio ricordare che siamo riusciti a trovare le risorse per abbattere la quarta rata nella misura del 18% circa. Questi cittadini debbono ricordarlo, perché è importante, perché è un impegno elettorale mantenuto. Secondo, abbiamo approvato un regolamento che prevedeva degli sgravi verso le persone bisognose, unico occupante, soggetti portatori di handicap e così via. Questo è un altro dato che si ascrive all'azione della mia amministrazione. Terzo risultato su questo versante è quello praticamente della riduzione della tassa, nel senso che era di 2,89 €, è stata portata a 2,49 €, significa 50 centesimi a metro quadrato con un'incidenza di 50 € per ogni appartamento, mediamente dicendo, allineando quindi il comune con i costi degli altri comuni viciniori. Questo è anche un altro risultato, pur nelle difficoltà che abbiamo avuto. Ecco, stamani è stata convocata l'assemblea al lato e si è deciso, e noi abbiamo approvato insieme agli altri sindaci,
la direttiva di acquistare noi stessi direttamente comune i servizi per poterli noi stessi poi alla fine controllare. Questa è una novità assoluta e questo lo possiamo fare grazie al fatto, meglio degli altri comuni, il ruolo è nostro e del comune, perché noi saremo in condizione di acquistare questi servizi. L'ultima cosa, e poi chiudo questo aspetto della problematica, diverse volte sul tavolo per le condizioni di difficoltà che abbiamo avuto come comune, come bilancio comunale, il servizio finanziario del comune, giustamente dico io dal punto di vista burocratico, ha diverse volte sollecitato il comune ad aumentare la Tarso. Io non l'ho mai fatto perché devo difendere, mi sono assunto la responsabilità di difendere l'economia di Casteltermine, l'economia dei miei cittadini, che non consentirebbe in assoluto un aumento di questa tassa, che graverebbe in maniera pesante peraltro su questo, e anche questo è un risultato che si ascrive alla mia amministrazione. Prego, Tore Licata. A lei. Il problema della nettezza urbana e dei tributi che gravano moltissimo sulle tasche dei cittadini, evidentemente. Io definisco questa legge che è stata voluta una folle legge per i risultati che abbiamo purtroppo poi ottenuto. Basta pensare che già si parli di 1 miliardo di sforamento di tutti gli ATO in Sicilia, 1 miliardo di euro, quindi siamo a una piccola manovra finanziaria e quindi questo determina un risultato assolutamente grave, non solo ma anche per i risultati della qualità del servizio che viene offerto dagli ATO. Però è anche vero che siamo prigionieri di una legge, quindi siamo in attesa di una riforma di queste ATO. Io come penso di risolvere il problema? Lo dico e lo affermo. Mi vorrei aggregare a un progetto sperimentale di gestione aggregata tra i comuni, così come voluto da un'ordinanza commissariale del 2011, che prevede principi di efficienza, efficacia e economicità nella gestione del servizio e attraverso questo sperare di poter ridurre i costi della nettezza della Tarso. Però bisogna anche pur dire, è vero quello che diceva il sindaco, che si è cercato di non aumentare la tassa della nettezza urbana, ma è anche vero, così come affermava, e l'ho sperimentato io quando ero sindaco fino al 2001, i costi erano 500 milioni di lire, con tutto compreso, pari a 300 mila euro. Oggi siamo arrivati a 1 milione e 400 quasi mila euro, significa 5 volte il costo della nettezza urbana. Con una discarica che era quella di 2 miliardi e mezzo delle vecchie lire. Siamo a quasi 3 miliardi delle vecchie lire, per cui è quindi quintuplicato il costo del servizio, con risultati non ottimali, perché i paesi, li vediamo, sono meno puliti, meno attenzione c'è nella gestione del servizio. Con una ulteriore aggravante, che è quello che ultimamente il costo del servizio, che era di 1.300.000 euro, oggi alla data odierna abbiamo avuto la comunicazione che l'ATO ci ha comunicato che il servizio è aumentato di quasi 100.000 euro rispetto al 2011, e quindi sono questi costi che graveranno, non so come, sul bilancio del comune in maniera determinante e incredibile. Per cui poi si aspetta che approvino un regolamento sulla possibilità di gestire la raccolta differenziata con il servizio porta a porta, e quindi questo ci potrebbe comportare un abbassamento dei costi e anche la possibilità di un abbassamento della tariffa per i cittadini. Non ho sentito parlare di differenziata, sindaco. A che percentuale siete? Scusate la domanda. Ma la differenziata è molto bassa, però c'è un dato. Dico, noi abbiamo, secondo me bisogna puntare, nessuno dei tre ne ha parlato, ma bisognerebbe puntare tanto sulla differenziata. Ma sì, perché abbiamo avuto 2 progetti che prevedessero di spingere sulla differenziata. Un progetto quando eravamo a Togesa 2 in assemblea, che doveva partire, poi fu fatta la legge di riforma e in liquidazione, poi l'abbiamo riproposto, migliorato, un progetto sperimentale, così come prevede un decreto del Presidente della Regione, l'abbiamo
presentato il progetto porta a porta e quindi passare direttamente alla differenziata. Però devo dire, applauso ai miei cittadini, noi abbiamo fatto sperimentalmente un centro di raccolta comunale per vetro, carta e cartone e i dati, mi sono fatto mandare i dati dal lato, sono assolutamente strabilianti, perché avranno quindi i cittadini che differenziano una riduzione della tariffa. Siamo il primo centro di raccolta del lato Gesa 2. Lo dico perché in generale ho fatto questa domanda anche ad altri candidati a sindaco e vedo che c'è una scarsissima sensibilità verso la differenziata, invece credo che sia proprio lì il punto su cui si può risparmiare veramente, almeno da quello che vedo negli altri ATO come l'ATO di Sciacca, come qualche altro ATO. Comunque andiamo avanti. No, Licata ha finito, abbiamo finito, l'altra domanda abbiamo. Allora, oggi ho letto nel giornale un dato sicuramente molto preoccupante. Ad Agrigento è stato un anno nero per le imprese. La Camera di Commercio comunica che sono state cancellate 873 aziende a fronte di 594 nuove. Ecco, dico, in questo settore, chiaramente trainante per l'economia di ogni paese, in particolare quello di Casteltermini. Cosa pensate di fare? La parola va a Sapia. Beh, io penso su questo versante, l'ho detto sempre, l'ho rimarcato nel programma elettorale, purtroppo da noi manca una imprenditoria illuminata che ci desse la possibilità di investire, la cultura di impresa. E bisogna ricreare questo tessuto, senza il quale nessuno ci regala niente, nessuno viene dalla regione ad aprire aziende o d'altro. Ecco perché abbiamo lavorato moltissimo per sollecitare e stimolare i giovani sulle opportunità che la legislazione consente per investimenti, sia in agricoltura sia nel manifatturiero. Il lavoro interessante, svolto in partenariato con progetti finanziati dalla Regione, Gio per Gio, Giovani per i Giovani, siamo andati nelle scuole, abbiamo intavolato un dialogo per consentire loro di inventare, di avere un'idea che potesse essere alla fine finanziata. Secondo elemento, noi abbiamo l'area industriale ASI che assolutamente non è all'altezza della situazione perché non ha prodotto quello che noi volevamo. Abbiamo contestato l'insediamento lì di un fotovoltaico che non produce lavoro ma produce solo reddito. Questa contestazione all'ASI l'abbiamo fatta ripetutamente. Però c'è una novità, abbiamo creato le condizioni, le precondizioni dello sviluppo. Siamo stati il primo comune a dare applicazione alla convenzione, all'intesa Terra Amica, fatta con Confindustria, Camera di Commercio, CGIL, Cisle Will, con la Banca di Credito Agrigentino, insomma, dove noi abbiamo limitato la nostra capacità di tassazione, dando dei benefit, riducendo la tassa, regalando la tassa di pubblicità, garantendo tempi certi alle giovani imprese che investono nel nostro paese, convinti come siamo che se c'è un investimento di un giovane imprenditore porterà a sua volta reddito per i giovani. Su questo elemento noi giochiamo la scommessa, insomma abbiamo fatto di tutto perché qualcheduno venisse nel nostro territorio ad investire. Giocheremo su due versanti perché abbiamo lavorato in termini programmatici con i Galli, Gruppo Azione Locale, che prevede la crescita delle microimprese, e giocheremo sul fatto del distretto turistico dove noi come comune abbiamo quello tematico e quello territoriale, il tematico che è le miniere. Sono questi i due volani, i due obiettivi che noi ci siamo imposti nella precedente legislatura e che vogliamo portare avanti perché vogliamo la crescita di questa città che purtroppo versa in condizioni di crisi economica come del resto quelli del circondario. La parola a Stefano Licata. Sicuramente è uno dei problemi più grossi, quello di stimolare un po' di imprenditoria nel nostro comune. Io insieme ai candidati alla mia lista abbiamo pensato di creare un apposito ufficio team, chiamiamolo così, che si occupi di utilizzare tutte le opportunità offerte dalle normative europee e nazionali per facilitare e favorire attività produttive, commerciali, al fine proprio questo di incrementare economia e lavoro nel nostro paese.
È chiaro che questo ha bisogno anche della creazione di un parco progetti cantierabili, con la valorizzazione, io dico, delle professionalità possibilmente locali, per partecipare a tutti quelli che sono i bandi europei previsti e quelli regionali, e quindi un ottenimento dei finanziamenti che possono dare quel respiro all'economia locale. L'istituzione e il potenziamento di uno sportello unico per la semplificazione dei procedimenti finalizzati proprio tutta alla promozione e alle attività economiche e nel contempo fornire a tutte le imprese commerciali, locali, artigianali, assistenza e consulenza. In modo che attraverso questo sportello il Comune si occupi di snellire l'iter di tutte le pratiche burocratiche per l'ottenimento dell'iter burocratico, in modo per avere come si dice, un accesso facile ai finanziamenti pubblici. È chiaro che una particolare attenzione noi la metteremo ai problemi delle politiche giovanili, al fine di incentivare proprio una crescita di nuove attività e imprese create da giovani e donne, principalmente, penso io, nel campo dell'agricoltura, del turismo e della ristorazione, che sono secondo me i punti più facilmente trainabili per svegliare un torpore in cui è caduto il Paese, in una depressione economica gravissima che noi vogliamo tentare di risvegliare nel modo più veloce e nel modo migliore possibile, per dare un po' di respiro a questa economia che sta languendo gravemente. No, prego, prego. No, seguivo. Sono questi i cardini dello sviluppo locale su cui noi puntiamo. Puntiamo molto quindi sulla valorizzazione delle imprese giovanili. Li vogliamo stimolare a rischiare, perché nel nostro Paese non c'è in effetti una cultura d'impresa rispetto a piccoli centri vicini a noi, anche perché noi venivamo da una tradizione pseudo-industriale, Cozzodisi, stabilimento per la pasta, la Montecatini, eccetera. Non avevamo una vocazione agricola, non abbiamo avuto mai una vocazione silvopastorale, per cui oggi bisogna puntare sul turismo, sull'agricoltura e sulla ristorazione, secondo me, che sono i punti cardine. Sebastiano Infantino, la sua ricetta? Sebastiano Infantino, la mia ricetta per quella che è praticamente l'età, anche se non sono il candidato sindaco più giovane, perché oggi occorre praticamente, questo lo dico in televisione, occorre praticamente un candidato sindaco che ha molta esperienza, perché soltanto così praticamente si può andare avanti. Con questo non voglio dire che il candidato sindaco giovane non ha esperienza, assolutamente no. Giovane relativo. I cittadini debbono sapere che per quanto riguarda lo sviluppo dell'economia occorre praticamente avere inventiva. Avere inventiva non soltanto per quanto riguarda l'inventiva, così come lo è stata da 13 anni a questa parte per quanto riguarda la miniera. Avere inventiva per quanto riguarda il centro urbano, praticamente la zona vecchia di Casteltermine che è molto depressa, che è tutta diroccata addirittura. Mettere in moto qualche cosa praticamente, che non c'è assolutamente un disoccupato che può lavorare. Cercare di girare praticamente dalla mattina alla sera il comune di Casteltermine, che quando si vede una casa che è abbandonata, che è diroccata, che vuole essere costruita, occorre fare una ordinanza in modo tale che il cittadino, chiunque esso sia, deve ristrutturarla nell'arco praticamente di tempo iscritta nell'ordinanza stessa. Se questo non lo fa, automaticamente lo deve fare praticamente il sindaco facendocela arrivarsi, mettendo in moto praticamente qualche cosa. Quando per esempio oggi siamo al mese di aprile, se viene a Casteltermine, praticamente trova Casteltermine con l'erba molto spesso all'interno del comune, e poi non parlando alla periferia, accanto praticamente ai muri di Casteltermine, erba in questo modo, non tenendo conto che ci sono le zecche, che ci sono i pungi e che non c'è un'ordinanza di pulire sino quantomeno a 50 metri attorno al paese. Facendo questo automaticamente mettiamo in moto qualche cosa dei disoccupati che debbono lavorare, signori miei. Cioè in sostanza il sindaco deve essere l'anima di un comune, deve essere praticamente dalla mattina alla sera che deve andare a guardare angolo per angolo. Quando c'è per esempio una fossa che non si può camminare,
quando c'è erba in qualsiasi posto. Signori miei, non è più possibile questa cosa. Io mi sono candidato, pur sacrificando quella che è la mia età, attraverso l'esperienza praticamente che ho avuto durante questi anni dal 56 ad oggi, signori miei. Anche se sono anziano, così come qualcuno dice, sino a quando Dio mi dà la forza di calpestare questa costa terrestre, farò di tutto per aiutare Casteltermine. Lo farò gratis, senza stipendio, anche perché è 13 anni che io lavoro a Cozzodesi, senza una lira, mettendoci di tasca. Però in 10 anni addirittura ho portato in miniera, andando a lesinare sia alla regione siciliana sia a Roma, 10 milioni circa, che sono tutte lavorazioni, signori miei. L'unica miniera praticamente, museo della Sicilia, che sta andando avanti. Perché qualcuno non va a vedere la Ciavolotta, per esempio, che è miniera museo pure. Non è altro praticamente che un cumulo di immondizia. Mentre la Cozzodesi ha gallerie illuminate, l'ascensore che già funziona, le pompe praticamente che abbiamo che tirano acqua. Abbiamo messo praticamente una cosa bellissima che tutto il mondo vuole vederla. E questo è l'intendimento del sottoscritto. Cercare di arrivare a quella che una volta si chiamava la piccola Palermo. Io desidero praticamente, se sarò sindaco di Casteltermine, di arrivare al punto di farla richiamare di nuovo la piccola Palermo. Questo è il mio intendimento. Bene, passiamo all'altra domanda. Abbiamo parlato di sviluppo, di qualcosa insomma, per i giovani, per l'imprenditoria, ma a fronte dei paesi che chiaramente i giovani vanno via perché lavoro non ce n'è, mi viene il pensiero degli anziani, del welfare. Ecco, qual è la vostra ricetta per questo settore della popolazione che ormai nei paesi, diciamo, continua ad aumentare perché i giovani vanno via? La parola a Stefano Lecata. Sì, è un grosso problema evidentemente. Io ricordo che nella mia precedente esperienza e quindi nella mia sindacatura avevo messo molta attenzione ai problemi del welfare. Spendendo una cifra notevolissima, quasi 1 miliardo di sostegno al settore più debole, cioè parlo io dei portatori di handicap, degli anziani che hanno bisogno di un sostegno morale e anche economico per oggi a maggior ragione con la crisi, con le difficoltà economiche, con chi vive con solo 500 euro di pensione bisogna porre molta attenzione ai problemi degli anziani. Per cui spero di poter compatibilmente con le risorse finanziarie dare come ordine di priorità al mio programma un'attenzione particolare ai problemi degli anziani attraverso l'utilizzo del volontariato, l'utilizzo che nel comune di Casteltermini è molto attivo, molto importante, mi riferisco alla Caritas, alle associazioni Il Sorriso che si occupano di handicap, alle altre associazioni del volontariato che lo fanno in maniera veramente ottimale. Affiancandomi a questo e con lo sforzo che possiamo fare noi come comune, cercheremo di risollevare un poco le problematiche degli anziani. Fortunatamente noi abbiamo 2 o 3 case di riposo per anziani a Casteltermine, con i quali potremmo vedere di percorrere la strada di, come si dice, di una piccola convenzione, di un piccolo contributo per poter anche tentare di dare un sollievo a chi sta solo, specialmente a chi è emarginato, a chi è abbandonato completamente dalla società. Questo è un punto prioritario che metteremo nel nostro programma per venire incontro alla sofferenza di chi oggi ha più bisogno da questo punto di vista. A lei tocca. Qual era Anziani, welfare, stato sociale, ecco, i giovani vanno via e le città restano gli anziani. Ecco, per gli anziani nel suo programma cosa è previsto? Io molto spesso dico praticamente che ho lavorato e continuerò a lavorare per i giovani, ma contemporaneamente ho lavorato e continuerò a lavorare anche per i genitori dei giovani, perché i genitori dei giovani non possono essere tranquilli sino a quando hanno i figli disoccupati. I giovani hanno bisogno praticamente che debbano al più presto possibile avere la possibilità di poter intraprendere quantomeno un qualsiasi lavoro, e per intraprendere un qualsiasi lavoro occorre quello che dicevo prima, un'inventiva per quanto riguarda le progettazioni, la ricerca dei soldi,
la ricerca dei soldi a livello regionale, la ricerca dei soldi a livello nazionale, la ricerca di soldi soprattutto a livello europeo. Ma ci vuole l'inventiva per quanto riguarda questo, signore. Se non c'è questo, i giovani possono rimanere fermi e in qualsiasi posto oggi vanno, in Italia, all'estero, trovano difficoltà, perché la crisi non è soltanto nazionale, è una crisi mondiale. E quindi ogni amministrazione si deve amministrare così come si amministra una famiglia povera, signori miei. Quando c'era la rappezzatura dei pantaloni, quando c'era la rappezzatura delle scarpe. Dobbiamo arrivare a questo oggi come oggi, ma dobbiamo dare una cultura che è tutta diversa, ma soprattutto gli amministratori ci dobbiamo rendere conto che dobbiamo avere un'inventiva dalla mattina alla sera e dalla sera alla mattina. Questo è molto importante, ma fino a quando si fa il sindaco per dire sono il sindaco, senza sacrificarsi per dare tutto se stesso alla collettività che ha l'onore di amministrare, noi ci troveremmo sempre in questo modo. Casteltermine, se non si risolve attraverso esattamente quello che sto portando avanti io, che è la miniera, che è l'unica cosa mondiale, non farà altro che depressere, cioè andare indietro di più di quanto è indietro, signori miei. Questa è la situazione. Bene, Sappiamo. Beh, sulla terza età i nostri paesi sentono della crisi occupazionale, molti giovani l'hanno abbandonata e quindi Casteltermine non sfugge a questa regola, seppure in misura minore. Ho visto i dati, non sono così gravi come rispetto alle altre cose. Dopo l'esperienza che abbiamo compiuto sulla consulta giovanile, intendiamo fare la consulta della terza età per coinvolgere gli anziani nella azione amministrativa. Su questo, per la verità, il dialogo dell'amministrazione è stato continuo e l'anziano, sotto il profilo anche della esigenza che hanno, abbiamo attivato un progetto che a giorni partirà, ma del distretto di 4 di cui Casteltermine è capofila, che è Argento e Magia, che curerà a 14 anziani della città, avrà cura della persona, assisterà chi non può deambulare, tutta questa fascia, ma noi ci rivolgiamo anche agli anziani che sono in condizione di continuare a vivere l'attività sociale, per cui vogliamo che il loro ricordo, la loro memoria sia patrimonio della città, specialmente per quanto riguarda la miniera Cozzodisi, nel senso di raccogliere in un unico contesto tutte le testimonianze di sofferenza e di dolore degli ex minatori. Ogni anziano che a Casteltermine va via perché muore e perché purtroppo la legge della natura è questo, si impoverisce, perché negli ultimi anni l'economia familiare si è basata anche sul contributo dell'anziano che è stato in famiglia. Venendo meno questo, aumentano le esigenze anche di sostegno verso i giovani. I dati della disoccupazione sono chiari, siamo al 45%, diceva, sono cose terribili, anzi 3 milioni di giovani hanno perso la speranza, questo basta guardare la televisione. E il Sud è ancora più penalizzato perché è più povero rispetto agli altri. Ecco, tutte queste situazioni ci inducono a pensare e a ritenere che è essenziale una politica di sostegno all'attività giovanile, cosa che noi abbiamo svolto in tutto questo tempo. Per cui gli anziani al centro del nostro pensiero, della nostra attività. L'ultima considerazione, non per rispondere in termini polemici al candidato Infantino, voglio dire, sull'aspetto della ordinarietà. È vero che ci sono contesti alle volte di degrado della città, abbiamo fatto 90 ordinanze di demolizione. Su questo la Regione deve decidersi di dare i finanziamenti ai comuni perché la situazione di degrado urbanistico venga a cessare, cosa che invece non è stata fatta. Parlo delle case da demolire. Evidentemente sull'azione invece ordinaria, amministrativa, si riferiva alle erbe, effettivamente ammetto qualche mia responsabilità per non avere saputo meglio organizzare il servizio che è di primo impatto rispetto ai cittadini. Ma adesso questo riguarda la riforma dell'apparato burocratico, dove ogni dipendente è necessario che abbia
il suo mansionario, la sua organizzazione, attività controllata da un organismo di valutazione esterno, e su questo noi ci impegniamo a correre ai ripari e dare alla città i servizi che merita. Ecco, ultima domanda, io ho conservato una domanda che a Settemini è conosciuta per la sua miniera. Tutti l'avete posta un po' nel vostro programma, ma miniera è sinonimo anche di risorse culturali, di turismo. Ecco, in questo settore, in questo campo, cosa dire alla gente? Quali sono le vostre proposte fattive? Il primo a parlare è Sebastiano Infantino. Cioè io ho parlato, è l'ultima domanda. Prego. Io ho parlato per quanto riguarda praticamente c'è il cambiamento della piccola Palermo industriale alla piccola Palermo praticamente industria turistica, e mi ci sono dedicato anima e corpo dal 1999 a questa parte. Cioè praticamente la miniera non può essere altro che lo sbocco, come dicevo, praticamente per cambiare la situazione disastrosa economica che noi abbiamo, anche perché c'è tutto il mondo che aspira praticamente di vedere questa miniera. In miniera ci saranno praticamente il bar, il ristorante, il meno albergo, ci sarà praticamente il turismo vero, signori miei. Io sono andato a girare i turismi minerari, che sono ricchezza di quei posti. E questa ricchezza praticamente mi sto dedicando, mi sto sacrificando appunto a fare il sindaco per darla a Casteltermine, per cambiare questa situazione. Se non si arriva praticamente a questo, che ci si può arrivare, però ci vuole amore, signore. Se non c'è amore non ci si arriva a questo. E io ho dato tutto l'amore possibile per quanto riguarda questa parte. Cioè anche andando a Palermo a prendermi le mortificazioni praticamente nei vari assessorati, andando a Roma praticamente a prendermi mortificazione, aspettando l'attesa. Però attraverso questo la miniera ha avuto circa 10 milioni, signori miei, che fra non molto l'avrete aperta al pubblico, io spero praticamente entro il 2013, con l'illuminazione all'esterno, con le strade, con tutto quello che si può vedere all'interno della miniera, che tutto il mondo vuol vedere. Questo è il mio intendimento, questo è il mio sacrificio che sto tentando di fare praticamente. Se divento sindaco questo si realizza, diversamente non credo che si realizza, perché amore ne può avere soltanto un soggetto come me, che è iniziato alla miniera Cozzodisa a 15 anni con il sacco sulle spalle, signori miei, che ho lavorato all'interno della miniera per ben 32 anni, che ho visto tutti i sacrifici di questo mondo, per non dirvi praticamente quante sono state le persone praticamente che ho tirato dai vari pozzetti, quasi mezzi morti o addirittura morti, per non dire quali sono stati i sacrifici praticamente che si sono fatti, per l'insegnamento, perché io ho fatto praticamente sia l'insegnante e sia praticamente il capomaestro giovanissimo a 19 anni, il capo poi per tutto. Così come praticamente ho fatto di insegnante a questi 10 giovani che hanno lavorato nella miniera, che oggi sono a livello praticamente di qualificati, per non dire specializzati, perché per specializzati io intendo tutta un'altra cosa. Però sono in grado che se io ci dico vai a cambiare una potrella nel pozzo, un pozzo di 423 metri con un diametro di 3,60, sono in grado di andarlo a fare, perché sanno che devono fare i ponti sotto, i ponti sopra, eccetera. Questo è l'impegno mio praticamente, il sacrificio mio praticamente è per Casteltermine. Su questo non ci sono dubbi, se sarò sindaco questo sarà realizzato, ma se non sarò sindaco questo sarà abbandonato. Mi dispiace purtroppo. A lei. Ma io mi permetto di contestare l'affermazione categorica su questo versante. Abbiamo anche lavorato, abbiamo fatto conferenze e servizi a Palermo, sono state fatte delle presentazioni per la bonifica per esempio del sito, che i lavori erano bloccati perché bisognava bonificare il sito all'amianto. C'è stata una conferenza nell'aula consiliare di Casteltermine con l'intervento di Sviluppo Italia, Dipartimento Rifiuti e quant'altro. E l'idea io l'ho messo sul programma. Non c'è dubbio che la miniera Cozzodisa è la punta di diamante per tentare lo sviluppo turistico. Adesso i soldi e i finanziamenti del turismo si veicolano attraverso un solo sistema, non ce ne sono altri, il distretto turistico. Se non c'è il distretto turistico non si fa nulla in termini turistici, per cui ci vuole il piano, il business plan e tutte cose e inserirlo.
Nel distretto turistico tematico la miniera di Casteltermine è quella di punta rispetto all'itinerario turistico della Via dello Zolfo, perché ha la peculiarità di avere non solo la possibilità all'utente, al turista di vedere il sottosuolo, di avere un parco esterno che può essere utilizzato. Bene, noi l'abbiamo messo nel programma. Per noi non occorre aspettare per renderlo fruibile al pubblico, aspettare i finanziamenti, perché ce ne sarebbe bisogno di diversi milioni di euro e certo, che non è pensabile. Renderlo fruibile subito. La Regione non finanzia nessun progetto che non abbia i piedi per camminare, che non sia autonomo sotto il profilo della capacità finanziaria. E allora noi che cosa proponiamo in termini pratici, appena finiranno i lavori all'esterno? Rendere fruibile come? Con un bando o un avviso pubblico a livello nazionale dove un tour operator ci garantisca un minimo di budget di presenze turistiche. Questo minimo di budget consente di fare e di programmare un'attività attorno alla presenza turistica. Come? Con la reception, con il punto di ristorazione e quant'altro. Quindi un piano che cammini da solo, perché non è ipotizzabile che la Regione possa sostenerci in un'attività che non produca un reddito quantomeno in se stesso. Su questo elemento noi di concretezza, peraltro discusso con i funzionari della cosa, noi ci baseremo, per cui ecco perché contesto che se non sarà sindaco morirà la miniera Cozzodisi. La miniera Cozzodisi vivrà chiunque sarà il sindaco, soprattutto e comunque ce l'auguriamo tutti. Stefano Licata, prego. Io voglio ricordare a me stesso e anche agli altri che nel 1998 fu una prima mia idea, quella della valorizzazione del museo archeologico industriale della miniera Cozzodisi. Tant'è vero che ottenemmo un primo finanziamento di 1 miliardo di lire, allora Presidente della Regione era l'onorevole Capodicasa, per 1 miliardo di lire, non 1 miliardo di euro, di lire, dell'epoca, per cominciare un progetto che consisteva semplicemente nella valorizzazione di 1 o 2 gallerie della miniera, quelle più antiche, dove il lavoro era stato fatto a piccone, dove si vedono gli affioramenti di zolfo. E non sinceramente, lo dico senza polemiche, poter pensare di spendere, come diceva il dottore Infantino, 10 milioni di euro, 20 miliardi di lire col contributo regionale per arrivare fino al 15° livello, 14° livello, per poi i livelli della Cozzodisi superati il primo, secondo livello sono tutti uguali. Per cui il turista sicuramente non andrà mai a mettersi in un pozzo per scendere là se non è uno studioso. Noi dobbiamo giocare sul turismo di massa, che ha bisogno di vedere solo una galleria superficiale con un telenino che le accompagni, dove c'è un pupazzo vestito da zolfataio, dove c'è un museo delle pietre con le fotografie, dove si possono vedere dei filmati, dove all'esterno, ecco, con un parco fruibile, dove ci sia un posto di ristorazione, qualche cosa sia spendibile e appetibile dal punto di vista turistico. E certo che quello che diceva Sapia è anche vero. Ci vuole una sostenibilità economica. Oggi come oggi questa sostenibilità economica non ce la può dare né la Regione né tantomeno il Comune. Noi l'abbiamo voluta la gestione facendo una delibera di Consiglio Comunale all'unanimità in cui chiedevamo che la gestione venisse affidata al Comune, ma a totale carico, avevamo detto prima, della Regione siciliana, perché non potevamo mai pensare di poterla sfruttare con soldi comunali. La Regione sappiamo in quale condizione si trova, allora è chiaro che quello vero, reale, è che si dovrà procedere, per me, come ha detto anche, ad un bando pubblico dove trovare operatori privati che si occupino di portare turismo pure nella nostra miniera, per cui questa precisazione che faccio non è assolutamente una polemica, voglio dire, non illudiamo a Casteltermine che la Cozzodisi possa dare 100, 50, 30 posti di lavoro. Io spero che il mio progetto, che avevo iniziato nel 98 e avevo affidato l'incarico e ho continuato sempre a sostenerlo ad un esperto come il Cavaliere Infantino,
possa essere realizzato nel più breve tempo possibile per sfruttarlo. E noi a questo volevamo collegare anche un tour turistico del nostro paese che passi attraverso la Cozzodisi, che fa a Villa Maria, dove c'è un parco ricco di piante di notevole valore, il museo etnografico, il museo archeologico e la croce paleocristiana. La croce, una delle più antiche croci, così come è stabilito la datazione al carbonio 14 fatta dall'Università di Pisa. Su questo asse è chiaro che si lega lo sviluppo turistico del nostro paese, dove le possibilità economiche possono come si dice, realizzarsi se sappiamo sfruttarle al massimo. Bene, siete stati bravissimi, avete economizzato circa 5-6 minuti, abbiamo il tempo grosso modo, minuto più, minuto meno, insomma non siamo qui a lesinare 30 secondi, per l'appello finale. 2 minuti l'uno, cominciamo con il sindaco Infantino a seguire Licata e chiudiamo la trasmissione. Io faccio l'appello ai miei cittadini dicendo che bisogna avere fiducia alla mia squadra, alla mia lista, perché riteniamo di essere credibili per portare avanti un progetto che è rimasto a metà e che deve essere completato. E lavoreremo con i giovani, con il volontariato, sperimenteremo fatti nuovi come il turismo scolastico. Noi abbiamo avuto una scuola dei Cosmi, noi abbiamo un cittadino importante dei Cosmi a Casteltermini, per cui abbiamo inviato delle email a tutte le scuole dei Cosmi di Sicilia per venire al nostro paese e noi gli diamo una copia dell'autobiografia di De Cosmi che metteranno nella loro biblioteca. Già abbiamo avuto la prima scuola che è venuta, la De Cosmi di Palermo, ed è un esperimento che ci ha consentito di avere 56 ragazzi nella città che potessero visitare l'Eremo, il museo etnografico, eccetera. È chiaro che adesso non abbiamo due vie obbligate: cercare di sviluppare per quanto possibile le microimprese, le piccole imprese, e l'altro è il turismo. Il turismo bisogna lavorarci, non solo con la miniera. Per esempio noi abbiamo realizzato un'intesa con l'ESA, ente sviluppo agricolo, che è proprietario di un'archeologia industriale qual è il Molino San Giuseppe, che è abbandonato in condizioni di degrado. Gli ho detto facciamo, e sono stati d'accordo, un'intesa, realizziamo un'intesa per consentire di partecipare ai porre e consentire quindi di avere un museo delle arti bianche e una scuola di alta specializzazione per l'agricoltura. Questi sono fatti concreti su cui noi ci batteremo, e il progetto di cui parlavo del turismo scolastico ha avuto successo anche grazie all'intervento della Consulta, della Proloco, che saranno estremamente coinvolti. Allora, per chiudere il mio intervento, il mio appello, dico ai miei concittadini: i fatti di cui alcuni li ho detti, altri li dirò, dicono che noi abbiamo fatto e operato bene, abbiamo fatto un'azione amministrativa di contrasto alle emergenze. Adesso viene il momento di cambiare pagina. Non promettiamo granché, perché la situazione del bilancio ci dice che dobbiamo puntare ai finanziamenti regionali e nazionali. Infantino, appello finale per lei. Abbiamo finito. Poi Licata, chiaramente. Forse un po' stanco, insomma. No, io no. No, prego. Posso parlare fino a domani mattina. Bene. Questo è molto importante. 2 minuti. Io faccio appello all'intera cittadinanza di Casteltermine, che se l'intera cittadinanza di Casteltermine segue quello che ho detto sia nei comizi regionali, quello che dico e quello che è nel mio programma, allora Casteltermine praticamente arriverà alla luce. Diventerà di nuovo il villino che io lo stavo portando nel 1986. Se invece praticamente tenta ad allontanarsi di quello che è il mio impegno, questo sicuramente non ci sarà. Casteltermine diventerà più peggio dei quei comuni nel Belgio, nella Germania, dove c'erano le miniere di carbone, che quando si sono chiusi sono rimasti soltanto i villini con l'iscritta si vende. Casteltermine diventerà questo. Casteltermine ha bisogno di un amore per poter realizzare quello che è l'interesse praticamente dei giovani e l'interesse degli anziani, per essere tranquilli. Se non c'è questo amore, che c'è questo andazzo che continua così ancora, diversamente diventeremo praticamente uno dei peggiori comuni del mondo, addirittura con depressione economica zero. Ho finito. Stefano Licata. Io parto da una valutazione di carattere politico.
Poco fa il sindaco parlava che c'era stata fino ad ora una maggioranza bulgara al comune di Casteltermini, io dico c'era una maggioranza assoluta totale di 15 consiglieri comunali che abbiamo voluto sostenere in un momento di grande difficoltà l'amministrazione Sapia. È chiaro che però poi successivamente a questo il risultato è stato quello che abbiamo sforato, veramente il Consiglio Comunale non ha responsabilità. L'amministrazione ha sforato il patto di stabilità per quasi 1 milione di euro, abbiamo avuto penalizzazioni, oggi ci troviamo in una difficoltà a poter chiudere il bilancio del 2012 e non sappiamo se chi arriverà potrà far quadrare il bilancio, per cui prevedo anche difficoltà notevolissime, mi auguro no il dissesto finanziario di questo ente. Ecco perché il nostro sostegno è stato scambiato forse, non lo so dire, come un passivo sostegno all'amministrazione. Noi l'abbiamo sostenuta nei momenti più difficili, abbiamo votato e ci siamo assunti la responsabilità per il Paese, per amore per il Paese, ma il risultato è stato, noi l'abbiamo detto, lo giudichiamo, non molto positivo. Per cui non vogliamo questa continuità amministrativa, noi vogliamo una discontinuità amministrativa per evitare che le incrostazioni, la conservazione, la cristallizzazione del potere venga perpetuato nel nostro comune, per cui noi facciamo un appello ai nostri concittadini. Se volete il cambiamento, votate per la nostra lista Amo Casteltermini. Vi risponderemo con amore, così come amiamo il nostro Paese. Vi risponderemo con il cuore, perché noi vogliamo e vogliamo bene veramente alla nostra Casteltermini. Votateci per questo cambiamento e per questo momento di rinnovamento della classe politica locale. Bene, io ringrazio Nuccio Sapia, attuale sindaco di Casteltermini, Sebastiano Infantino e Stefano Licata, siete stati bravissimi, i tempi li abbiamo ampiamente rispettati, sicuramente i cittadini di Casteltermini, giorno 6 e 7, diranno la loro. In bocca al lupo e buon lavoro a tutti e tre. Ringrazio sempre i telespettatori che hanno il piacere di ascoltarci. Grazie a tutti, buonasera con i programmi di TVA. Grazie anche a voi per aver partecipato al dibattito. Buonasera.